Il look di oggi è ispirato al make-up della bellissima Scarlett Johansson. Assomiglia un po' a un make-up che già avevo fatto qualche tempo fa, però girando su internet in questo periodo in cui io mi fisso con le tinte per i capelli, quindi cercavo un attimo Scarlett Johansson con i capelli rossi. Invece ho trovato una sua foto, non aveva i capelli rossi, aveva questo make-up che mi piaceva. E vi ho chiesto su Facebook se vi piacesse, e mi hanno detto sì, dai, fai il tutorial, e allora l'ho fatto. Come sapete, come vi dico sempre, mandatemi pure richieste, foto, se volete che io realizzi qualche tutorial, che se mi piacciono li realizzo. E niente. Mi dispiace tantissimo che l'ho dovuto realizzare con le luci artificiali, che non è come realizzare un video con le luci naturali. Adesso è un mix in questo momento. Ma purtroppo ho aspettato oggi per realizzarlo con le luci artificiali, invece stamattina era comunque ancora grigio il cielo, adesso sembra sia uscito un attimo il sole. Niente, spero vi piaccia e vi lascio il tutorial. Prendo questo color panna e lo applico sotto l'arcata sopraccigliare. Poi faccio un mix tra questi due marroni e lo applico proprio nella piega dell'occhio, cercando di non salire troppo, perché comunque la sua sfumatura è molto bassa. Sfumo. Adesso prendo un colore un pochino più caldo sull'aranciato bronzo e perlato, questo qua, Chopper, e lo applico sopra, sempre mantenendomi bassa. Poi sfumo con un pennello pulito, piuttosto sfumo verso il basso, in modo da non salire poi troppo. Tanto poi dovremo coprirlo questo sotto. Ora prendo un ombretto in crema grigio scuro perlato, io prendo questo qui, e lo applico sulla palpebra mobile. E ora lo sfumo. Verso l'esterno. Con l'altra parte del pennello sfumo i bordi. Poi l'ideale per riprodurre alla perfezione il trucco di Scarlett e prendere un grigio scuro perlato. Io però prendo questo colore qui, che è un grigio scuro barra verde, e lo applico sopra il grigio. E ora col pennello di prima sporco del color bronzo sfumo questo grigio qua. Adesso prendo nylon di MAC, che è questo color molto shimmer, e lo applico qui, dove non avevo applicato il grigio, e poi lo sfumo. Adesso prendo un nero opaco, io uso il mio solito nero di Inglot, con un pennellino così angolare, lo applico lungo la rima palpebrale. E lo sfumo. E già che ci sono, vado ad intensificare questo angolo esterno dell'occhio, sfumandolo un pochino.
prendo una matita nera e l'applico all'interno dell'occhio. E la faccio leggermente sbordare, quindi vado a colorare le ciglia, sempre nella parte però più esterna dell'occhio. Poi sfumo quello che è uscito. Riapplico un po' di bianco perlato qui, di quel colore sì, perlato, lo sfumo. Siccome lei ha un po' di scimmerini sugli occhi, prendo questo pigmento barra scimmerini. È un pigmento molto molto brillante, molto luccicante sull'oro champagne, con un pennello del genere, e lo adagio leggermente, proprio così, sopra l'occhio, per dare questo tocco un po' shimmer. Ora prendo le ciglia finte, queste sono le numero 33 di MAC. Nel frattempo che la colla si asciuga, io vado a mettere il mascara. Adesso prendo una terra, io faccio un mix tra questi due ombretti qui. Lei sulle guance ha un blush pescato. A me stanno malissimo i blush pescati, però vabbè, lo metto lo stesso e uso questo di La Masca, che è un blush in crema. Allora, sulle labbra lei ha un gloss molto rosato, però io prima passo una matita rosata. Poi applico questo color carne di Urban Decay. Poi prendo un ombretto illuminante, io prendo Sin della Naked e lo applico leggermente. Questa parte. E niente, il look è finito, ci vediamo alla prossima. Ciao!